E' sempre meno stoffa, eh? Eh, così funziona con i costumi, sai? Sta arrivando la moda del Sud America, anche in Italia, quindi sempre più ridotti Uno dei più belli, l'ATB della televisione italiana Non è vero, piccolino Carino, sui fianchi, perfetto E poi, vabbè, che ti posso dire? Il costume all'aria marinale, un'applicazione in paillette Si sceglie il costume per l'estate? Ma senti, per quanto mi riguarda, io penso di scegliere sempre cose semplici Ma che abbiano quel tocco di particolarità Quindi io non vado mai con le idee chiare Quando entro e quello che mi colpisce, prendo Comunque, in generale, sono cose... Come si ballerebbe questo pezzo? Senti, questo cos'ha? Ricorda questo... Beh, ricorda la nudità totale La scarpa è sempre in tinta con il costume Comoda un parolone, però ormai siamo abituati Cioè, delle differenze fanno sì che tirar fuori il carattere è un must, no? Certo La tua qual è? La tigre che c'è in me Questa, no, la racconta bene Questa no, racconta la natura, non so La vivacità, la solarità Come un rio, come il mare, come il sole